Benvenuti nel canale di Dark Lucifer, quindi un altro mio canale, però è un canale di cazzeggio, un cazzeggio puro eccetera. Quindi qua non cercherò di trattenermi, se mi scappa anche una parolaccia non la censurerò, tanto è un canale delle balle. Quindi va bene, vi devo far vedere qualcosa di particolare. Ho deciso di farvi vedere queste perché ne vale veramente la pena. Io non fumo, sono le cose più cazzare che abbia mai visto, però volevo farvele vedere perché sono molto particolari. Io non fumo, però faccio la collezione. Queste qua le ho prese giusto perché era interessante il pacco. Detto così sembra una frase un po' strana, però il pacchetto era molto interessante. Io quindi l'ho preso per quello, ma fa niente. Adesso voglio farvi vedere di che si tratta perché c'è da ridere comunque, perché sono cavolate tremende. Ok. Ovviamente ricordo che il fumo danneggia gravemente te, solo te però, e chi ti sta intorno, quindi tu e tutti quelli che ti stanno intorno verrai danneggiato gravemente da questo fumo. Quindi non fumare, che è meglio. Rendetevi conto. Clicca la capsula. Adesso aspetta che zoom. Clicca la capsula all'interno del filtro. Ruota il filtro tra le dita per aggiungere una nota di freschezza. Se vuoi, quando vuoi, scegli quale gusto dare alla tua Lucky. Vi rendete conto? Hanno fatto una sigaretta così, no, fuori dal mondo. In pratica se io si scatena tutta una serie di cose che ora vado a vedere perché sono curiosissimo. Vabbè, volevo mettere magari un pezzo di carta sotto per non smerdare tutto. Come avete capito, questo è un canale proprio di cazzeggio puro, però mi diverto anche così. Ok, questa la buttiamo ovviamente perché non ci serve. Io vorrei capire. Forbici, prego. Ma che cacchio hanno messo? Ok, ed eccoci qua. C'è una pallina. Zoomiamo ancora di più perché voglio farvela vedere proprio bene. È una pallina microscopica con penso qualche aroma. Si è rotta! Sa di menta in una maniera incredibile. Che schifo. Dottore! Ed ecco cosa ci è rimasto. Questa piccolissima pallina rotta. Pazzesco. Ora però lo rifaccio, faccio un'altra prova. Ok. Adesso ho capito, bisogna schiacciare molto forte fino a sentire quel crack. E in questo momento la sigaretta saprà di menta. Ma non è una cazzata fantastica? A proposito, me ne vado. Le balle. Io non fumo. Le balle. Era interessante il pacco. Le balle. Ma che cacchio hanno messo? Le balle. Penso qualche aroma. Porca le balle.